Il Grande Rebus, Parco della Pace, 63 ettari in cerca d'autore, o almeno di un progetto definitivo. Oggi le idee sono una, nessuna, 100.000. Portarci la nuova sede della Protezione Civile Comunale, attrezzarlo per le attività sportive, per le aree gioco, con gli orti urbani, creare parcheggi. Di spazio ce n'è abbastanza per realizzare tutto, eppure passano gli anni, i sindaci che governano la città, ma alla fine il Parco della Pace resta un fronte di guerra politica, di confronto acceso, esplosivo. Come le bombe spuntate, nonostante il parco fosse stato consegnato dal centro-sinistra di Variati al centro-destra di Rucco, sulla carta completamente sminato. E invece è stata necessaria un'altra bonifica. Poi c'è stata la bomba sanitaria, la pandemia, che ha sospeso il tempo, che ha fermato tutto per 2 anni. Poi è arrivata la bomba economica dei rincari dei carburanti, delle materie prime. Fatto sta che oggi a Vicenza ad amministrare è tornato il centro-sinistra con Giacomo Possamai e il parco è ancora molto arretrato. Serve un'idea su come aprirlo e come sostenerlo economicamente. Ci sono i progetti per le attrezzature sportive in fase avviata, ma molto va ancora definito. Che tipo di attrazione, che tipo di attività portarci all'interno, perché la parte sportiva è quella più definita, ma per il resto va tutto costruito. Chiaramente la principale attrattiva è l'aspetto naturalistico, quindi un bel parco, un grande parco naturale, ma dobbiamo portarci anche attività, iniziative, momenti destinati alla cittadinanza, insomma fare in modo che sia un grande parco vissuto dai vicentini. Una delle ipotesi è attrezzare il parco anche per farci dei concerti, dei grandi eventi, sfruttando l'enorme spazio proprio davanti alla base americana d'Aldin. Ma quello che nascerà sarà soprattutto un parco destinato alle famiglie che qui potranno venire a passare un fine settimana o anche solo qualche ora all'aperto, in un'oasi verde dove sono stati creati anche dei corsi d'acqua. Questa era zona che prima dei lavori era tutta una zona verde, era tutto un prato, ovviamente serviva l'aeroporto, poi i tecnici hanno creato tramite degli scavi questi guadi che si prevede possano essere anche navigabili con delle canoe. Adesso è un progetto che stiamo valutando come amministrazione. Noi abbiamo sempre creduto nel senso di questo parco e siamo convinti che possa essere davvero il grande polmone verde della città, un'area destinata ai bambini, alle famiglie, dove passare il proprio tempo libero. Certo che serve concentrarsi subito su come aprirlo senza pesare sulle tasche dei vicentini e soprattutto dando l'idea che sia un parco sicuro, presidiato, sorvegliato, quindi c'è un grande lavoro da fare.